Caro Don Sanco, oggi i nostri morti sono chimili al tuo tramonto, alla tua vita fatta di semplicità, di acume profondo, figlio devoto senza ombre, angelo custode dei valori di una volta. Hai seminato, raccolto gloria tra le zolle di questa terra colma di orgoglio, di muri, di ostacoli, o lontano assurde le due parole vite, come granai con lì. Noi di presumo che siamo devoti, ci hai insegnato a vivere con po', con la semplicità, il pudore dei po' con il cuore grande di Don Franco, nostro pastore. Oggi preghiamo, assolvi i nostri peccati, il nostro dolore, il sudore del tuo lavoro, hai rimossa la terra per un mondo migliore, un amico di Tresingua.